leone stai facendo le flessioni dai culetto vai salite amore non credo funzioni così il tiro con l'arco però almeno umile non ha messo il centro la porta la luciano metti davanti alla porta momento storico chiamalo leo la vita fa snowboard con la pizzetta è già pronta lei pronta amore pronti via leone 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 dopo tocca a voi eh dovete farlo voi dopo eh dovete farlo voi eh no ma insieme lo fate in due saltate ora piano piano è però che se no cade è l'amazonna bravi che gentiluomo liam un vitto fa il suo primo tatuaggio all'ennè bravissimo eh amore è troppo difficile anche la mamma riesce a farlo vedi la vita come fa wow ma chi sono questi due combattenti non datemela addosso per favore io combattiamo insieme aiuto c'è anche questa pasta wow c'è amore vai a ballare vai amore vai fai lo scivolo bravo leo è proprio Alla prossima I'm running from my habits like I'm in a race Cause I got an ocean full of problems that I can't escape And I've always been good at pretending everything's okay But I was hoping you would come and help me before I fade away Oh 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 Grazie a tutti